Ciao, sono lo chef Andrea Pasqualucci e oggi vi preparo la mia torta al formaggio. Per il nostro pan brioche o torta al formaggio salata abbiamo bisogno di una farina, in questo caso tipo 0, da agricoltura biologica, selezione Creo Bio, lievito madre, solido, zucchero, del latte, le uova, il burro sciolto, pepe nero, olio, parmigiano e pecorino, groviera e sale. Andiamo in macchina con la farina, il lievito madre, tutto insieme le uova, il latte e lo zucchero. Una volta che l'impasto si è ben formato aggiungiamo i grassi, quindi iniziamo dal burro fuso. Una volta assorbito il burro e le uova abbiamo un impasto liscio, aggiungiamo l'olio, il sale e il pepe nero. Facciamo impastare ancora per 2-3 minuti. Completiamo con i formaggi, quindi pecorino, parmigiano e una dotata di groviera. Adesso l'impasto è pronto, lo togliamo dalla macchina, lo completiamo a mano dandogli una leggera forma. Lo lasciamo in un contenitore leggermente unto di olio e lo lasciamo lievitare in massa per almeno un'altra ora. L'impasto della nostra torta al formaggio ha lievitato, adesso lo andiamo a dividere in palline e metteremo nello stampo. Adesso lo copriamo e lo portiamo a lievitazione, fino a quando non avrà raggiunto il bordo. Il pan brioche a formaggio è arrivato a lievitazione. Adesso possiamo infornare a temperatura di 175 gradi all'incirca per 40 minuti. Questo è il risultato. Abbiamo utilizzato questa farina di grano tenero biologica da una W di 380 e quindi ad alto valore proteico. Viene coltivata in Puglia, nei Feodorsini che circondano il mulino Creo Bio, e il valore aggiunto di questa farina è che durante la coltivazione c'è un alternarsi di cultura tra i grani e la produzione di legumi, ad esempio i ceci, quindi legumi che danno al terreno un valore aggiunto, una grande forza e un valore nutrizionale in più e soprattutto grande valore proteico ai grani. Grazie alle culture di rotazione questa farina biologica è perfetta per la produzione di grandi lievitati, panettoni e colombe.